Incredibile ma vero, basta una bella giornata Come? Per far felice la gente, Lorenza si incazzata L'anima tua L'anima vostra Voilà Mi suono l'adagio di albinone, mi suono Madonna, cosa sto facendo? Sta zitto eh, sta zitto Mamma santa raga, quanto ci ho messo Ciao Florenza, mocca a te Cerchiamo, cerco Non è meno se avrò scelto di dividerlo in due parti E di iniziare la seconda parte da qui, boh, può darsi Fatto sta che dobbiamo cercare Darwin C'è la prima volta che divide una missione del genere poi Perché è una missione secondaria In due parti Prima volta Eccolo lì Sera Tutto a posto? Caffè? Ciao Che t'hanno fatto? È troppo debole Non possiamo muovere Darwin finché non esamino le sue ferite Sono qui Si ma togli i piedi dai cadavri eh No, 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 no Non la uccidi te Ma dai, hai volato il cappello Olè Si è messo preciso, preciso L'ho ritrovato Hai già perso Oh Sangù Questa com'è morta? Eh, vediamo Darwin quanto è bello Guardate Vai, trasporta Vai signora, veloce Qua permettiti Vai, vai Madonna Ok, non c'è tempo di Di Prendere le cose da questi babbioni Ok Ok Va Non devo andare pure io insieme a lei Boh Vabbè E' bello che oggi Quando ho messo il gioco Quando ho aperto il gioco Ho intenzione di fare tutt'altro E invece se mi so trovato sta missione Ho detto Ma vabbè Concludiamola Si, concludiamola Chi vuole nessuno Chi vuole nessuno Boh Ehi, guarda chi c'è Le 5 meno 10 Per essere un fossile siete in forma, signore L'amicizia è la misura del valore di un uomo E io sono orgoglioso di poter contare sulla vostra Il pericolo è passato Non dovete andarvene, signore E meno mai che il pericolo è passato, guarda Sorto di pericolo, guarda Lo so passato Sul serio? Inizierò a lavorare sul mio nuovo libro Insisto Dovete rimettervi in forma, signore Approfondire le mie conoscenze È già di per sé sufficientemente Riposante Dai, diteglielo Sinceramente non voglio immischiarmi, signore Vi sono molto grato, amici miei Le idee, come le persone Possono fiorire solo quando sono libero Il baule è zompato È una molla sta Per tutto sto casino quanto? Vabbè, sì Può andare bene Materiali rari Artiglio di dinosauro Ah, guarda Sono curioso di vedere Con la faccia Me la sognerò stanotte Ma vediamo un po' Sto artiglio di dinosauro C'è un... Molti soldi Devo dire Tanto ne abbiamo di cose da sprecare Vabbè Spero che questa puntata vi sia piaciuta Io veramente Mamma mia Sono stato a buttare il sangue Vi dico la verità Sono onesto con voi Sono stato a buttare il sangue Basta così Spero che questa puntata vi sia piaciuta L'ho fatta anche con la facecam Così per dare un senso in più Alla nostra vita Alla mia vita Ma vabbè Se questa puntata vi è piaciuta Mettete un bel mi piace Commentate E iscrivetevi Se non è ancora fatto Noi ci vediamo con la prossima puntata Ovviamente Bella ragazzi Noi ci vediamo con la prossima puntata Noi ci vediamo con la prossima puntata